Oroscopo del giorno, venerdì 7 agosto 2020 Ariete Amore, probabilmente vorreste godervi il rapporto di coppia con tranquillità, ma oggi le stelle non ve lo concederanno facilmente. Vi spingeranno ad essere più rigidi e fiscali. Dovrete cercare di fare quello che pensate sia giusto. Lavoro In questa giornata dovrete agire con calma e serenità per svolgere al meglio i vostri compiti. Toro Amore Sarà una giornata intensa sul fronte sentimentale perché vi verrà semplice dedicare del tempo speciale a chi amate. Le emozioni con il partner saranno al top e potrete contare pure su una grande intesa. Lavoro Difficilmente oggi commetterete degli errori, sempre che teniate davvero a quello che fate. Gemelli Amore Da oggi è possibile che la dolcezza che vi aveva contraddistinti fino ad ora lasci un po' di spazio alla rigidità. Se siete impegnati in un rapporto di coppia questo potrebbe modificare la complicità. Nulla di risolvibile Lavoro Non siate troppo duri con voi stessi se qualche progetto non funziona come vorreste. Siate più positivi, vi aiuterà Cancro Amore Sul fronte sentimentale si apre un periodo magico. Sarete passionali, affettuosi e complici con il vostro partner. Se però non avete ancora trovato la persona giusta sarà possibile fare dei nuovi incontri. Lavoro Avete bene in mente i vostri obiettivi e oggi sentirete i sogni ancora più vicini del solito. Leone Amore Sarà una giornata semplice da affrontare perché le stelle saranno vostre amiche. Se avete un problema di coppia riuscirete facilmente a risolvere. Sarà importante godersi questo giorno così positivo. Lavoro Riuscirete a svolgere al meglio i vostri impegni ma forse è anche arrivato il momento di prendersi una pausa. Vergine Amore Da oggi le cose in amore dovrebbero finalmente andare bene. Se avete una relazione stabile inizierete a pensare a qualche progetto insieme al partner in vista del futuro. I problemi verranno messi da parte almeno per ora. Lavoro In questo venerdì di agosto vi impegnerete tanto a livello professionale. Ricomincerete a credere in quello che fate e desiderate. Bilancia Amore In questa giornata vi sentirete ancora più dentro ad una storia d'amore. Inevitabilmente pure i sentimenti e le emozioni saranno più forti. Dall'altro lato però dovrete riflettere su alcune situazioni o piccoli disagi. Lavoro È possibile che oggi vi dobbiate impegnare più del solito perché qualcuno vi sta chiedendo di dare il massimo. Scorpione Amore Oggi potrete godervi al massimo le emozioni insieme alla persona che amate. Se siete single sarà semplice fare delle nuove conoscenze che potrebbero rivelarsi molto speciali. Piate leggeri Lavoro Non sarà un giorno ricco di cambiamenti e novità ma le energie saranno piuttosto positive. Sagittario Amore Oggi vi sentirete a vostro agio con chi sta al vostro fianco e questo vi farà stare bene. Se avete iniziato a conoscere una persona da poco, essere semplicemente voi stessi favorirà il rapporto. Lavoro In questa giornata sarete genuini, freschi, pure a livello di idee. Sarà facile calarsi nei propri progetti con dedizione. Capricorno Amore Amore Oggi potrete contare su un generale buon umore che però si dovrà scontare con un po' di agitazione. È infatti possibile che non vi sentiate troppo tranquilli nel vivere il rapporto con una persona. Lavoro Qualche turbamento o tensione potrebbe esserci pure sul posto di lavoro. Dovrete cercare di radunare le energie positive per uscirne indenni. Pesci Pesci Amore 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 se il video ti è piaciuto metti mi piace registrati al canale e clicca la campanella per ricevere tutti gli aggiornamenti Grazie a tutti Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.